Costretti a lunghi viaggi per scortare i clandestini nei centri di identificazione ed espulsione, i poliziotti veneti chiedono di aprirne uno in regione. Prima noti come centri di permanenza temporanea, i CIE ospitano gli stranieri in attesa di espulsione e ce ne sono una dozzina sparsi sul territorio italiano. Il Veneto non ne ospita, costringendo le forze dell'ordine a spostarsi fino a Gorizia o Bologna, o in molti casi addirittura fino a Lecce o Brindisi. Purtroppo capita spesso e volentieri di dover accompagnare queste persone in centri di accoglienza, gli ex CPT ora CIE, e parliamo di Lecce, parliamo di Brindisi, parliamo di Crotone e purtroppo questo per noi cosa comporta? Un grande dispendio di risorse e di persone e questo vuol dire togliere dalla strada personale che serve per la sicurezza del cittadino. Missioni che durano anche 2 o 3 giorni e che impegnano fino a 20 uomini, a seconda di quante sono le persone da scortare. Per ovviare a questa situazione è emersa la proposta di costruire un centro di identificazione ed espulsione in Veneto. Una soluzione che chiede da tempo il Sindacato Autonomo di Polizia e che è apprezzata anche dal Coordinamento per l'indipendenza sindacale delle forze di polizia. Uno dei luoghi possibili è nei pressi del carcere Due Palazzi di Padova. Una soluzione che secondo le forze dell'ordine potrebbe giovare anche ai cittadini. Avendo una struttura di questo tipo, a mio avviso e mi auguro che la criminalità, avendo questo centro qui vicino, se ne vada in un'altra parte, detto così in maniera molto brutale e molto sintetica, perché loro sanno che una volta presi li portiamo qui immediatamente e qui sanno che una volta sono qui c'è l'espulsione per loro o meglio ancora tutti i provvedimenti che sono inerenti poi per il loro proseguo della loro attività.